Stasera è una serata di festa anche per lei. Attacca banda.
da sola a Santo Donato, guardando attentamente il monumento, la classica straniera con una listana che gira stata sulla macchina. A un certo punto fa passeggiata, mi prende da una mano dalla sola, stava in una borsa, se per caso cadesse il nostro nulla, solo un cuore vagabondo che di regole non ne ha, la mia vita non l'è, come bello,